Paesaggio lunare a Raffadali. La città piange il suo sindaco e nel breve volgere di pochi istanti si trasforma. Erano in corso i festeggiamenti della Madonna degli Infermi, la festa dei raffadalesi per eccellenza, quella a cui gli stessi si rivolgono quando sono disperati, che sa elargire dal suo potente trono infinite grazie e miracoli. Si sa come sono le feste, quelle di quartiere, quelle di paese, intense, coinvolgenti, appuntamenti attesi da un anno, bancarelle, luminarie, musica, colori, Luna Park. Ciascuno di essi aggiungeva un elemento di festa, percorsi, spogli e usuali. Il tempo, precipitato in pochi velocissimi attimi, non ha permesso che potessero raccomandare a quella Madonna che salva i malati anche il loro sindaco. È bastato un istante, quello in cui il cuore di Giacomo Di Benedetto si è fermato. Un cuore che alimentava tutto ciò, che si affannava anche per quell'appuntamento che la sua città attendeva da un anno esatto. Un attimo e tutto si fermava, il suo cuore e poi le piazze, la strada, il vocio dei bimbi attorno a quel Luna Park che spariva immediatamente, così come gli ultimi rumori, quelli della ferraglia, delle bancarelle che riponevano velocemente le loro mercanzie all'interno dei furgoni per lasciare spazio al vuoto lungo le vie. I profumi di zucchero filante, i palloncini colorati, le musiche chiassose, tace tutto. Tutto è come per un colpo di bacchetta magica triste e amara riposto in cantina. Si sente solo il singhiozzo, il lamento di una città in pena, l'incredulità e la speranza di avere capito male, di un miracolo che possa ancora avvenire. Intanto il silenzio più assoluto si impadronisce delle strade, scorre a valanga per i vicoli, travolgendo qualche forma di gioia ancora esistente perché non consapevole del dramma che si è consumato. Non c'è voglia di prendere neanche quel caffè che ha sempre lo scopo di tirare su, di svegliare da un torpore o da un brutto sogno. I bar sono chiusi, i pub sprangati, i negozi con le saracinesche mestamente serrate. La sera, buia e silente, cala. I colori si incupiscono, i giovani restano a casa, le luminarie, madide di umidità, spente, rilasciano anch'esse lacrime che piombano pesanti e taciturne sull'asfalto della piazza. Piangono tutti. Che la terra sia lieve per quel sindaco dei raffadalesi e amico di tanti che oggi dolenti lo accompagnano all'ultima dimora.